Quando è moda è moda, quando è moda è moda, quando è moda è moda, quando è moda è moda. Mi ricordo la mia meraviglia e forse l'allegria di guardare a quei pochi che rinunciavano a tutto. Mi ricordo certi atteggiamenti e certe facce giuste che si univano in un'ondata che rifiuta e che resiste. Ora il mondo è pieno di queste facce, è veramente troppo pieno e questo scambio di emozioni, di barbe, di baffi e di chimoni non fa più male a nessuno. Quando è moda è moda, quando è moda è moda, non so cosa è successo a queste facce, a questa gente, se sia solo un fatto estetico o qualche cosa di più importante, se sia un mio ripensamento o la mia mancanza di entusiasmo, ma mi sembrano già facce da rotocalchi, o dente del turismo. Quando è moda è moda, quando è moda è moda. E visti alla distanza non siete poi tanto diversi dai piccoli borghesi che offrono champagne, fanno i generosi, che sanno divertirsi e fanno la fortuna e la vergogna dei litorali più sperduti e delle grandi spiagge della Sardegna. Quando è moda è moda. Quando è moda è moda. E anche se è diverso il vostro grado di coscienza, quando è moda è moda, non c'è nessuna differenza fra quella del playboy più sorpassato e più reazionario a quella sublimata di fare una comune o un consultorio. Quando è moda è moda. Quando è moda è moda. Io, per me, se ci avessi la forza e l'arroganza, direi che sono diverso. E quasi certamente solo, direi che non riesco a sopportare le vecchie assurde istituzioni e le vostre manie creative e le vostre innovazioni. Io sono diverso. Io cambio poco. Cambio molto lentamente. Non riesco a digerire i corsi accelerati dal Lenin all'Oriente e anche nell'amore. Non riesco a conquistare la vostra leggerezza. Non riesco neanche a improvvisare e a fare un po' l'omosessuale tanto per cambiare. Quando è moda è moda. Quando è moda è moda. E siete anche originali. Basta ascoltare qualche vostra frase piena di parole nuove, sempre più acculturate, sempre più disgustose, che per uno normale, per uno di onesti sentimenti, quando ve le sente in bocca avrebbe una gran voglia che vi saltassero i denti. Quando è moda è moda. Quando è moda è moda. Io, per me, se ci avessi la forza e l'arroganza, direi che non è più tempo di fare mischiamente, che è il momento di prendere le distanze, che non voglio inventarmi più amori, che non voglio più avervi come amici, come interlocutori. Sono diverso. E certamente solo. Sono diverso perché non sopporto il buonsenso comune, ma neanche la retorica del pazzo. Non ho nessuna voglia di assurde comprensioni, ma nemmeno di liberarmi. A cazzo. Non voglio velletarie mescolanze con nessuno, nemmeno più con voi, ma non sopporto neanche la legge dilagante del fatti cazzi tuoi. Sono diverso. Sono polemico. E' violento. Non ho nessun rispetto per la democrazia e parlo molto male di prostitute e detenuti. Di quanto mi fa schifo chi ne fa dei miti. Di quelli che diranno che sono qualunquista non me ne frega niente. Non sono più compagno né femminista né militante. Mi fanno schifo. Le vostre animazioni, le ricerche popolari e le altre cazzate. E finalmente non sopporto le vostre donne liberate con cui voi discutete democraticamente. Sono diverso. Perché quando è merda, è merda. Non ha importanza la specificazione. autisti di piazza, studenti, barbieri, santoni, artisti, operai, gramsciani, cattolici, nani, datori di luci, baristi, troie, ruffiani, paracadutisti, ufologi. Quando è moda, è moda. Quando è moda, è moda. Quando è moda, è moda.